Questa sera siamo io, Liezar, e il pescatore, Vector. Buonasera. Eh, Stimoro, sei gigantesco. Eh, sono una grande ballerina. Perché c'è, nello shop c'è il formaggio, ma è palesemente formaggio vero. Ah no, non è il formaggio, è che c'è con la skin del coltello che è la cazzuola. Eh, ma c'è il formaggio, comunque. Come prima partita c'è un punto, che è il vault. Noi dobbiamo andare lì, fare partire il punto, che ci dà poi la cassa per andare via al cashout. Solo che, mentre lo facciamo, ovviamente ci verranno a perseguitare. Sono tre team. Sì, siamo tre, tre, tre. E ci possiamo rubare a vicenda il cashout. E noi però possiamo rompere tutti. Cioè, nel senso che noi possiamo rompere qualsiasi cosa. Ogni tanto, se vediamo che il vault è lontano, evitiamo di andarci a spappare con l'altra gente. Li aspettiamo direttamente nei punti vicini. Eh, sti cazzo. Perché se no, perché se moriamo tutti, si aumenta il cooldown del respawn. Quindi non conviene certe volte. In questo caso dobbiamo prendere la cassa e poi andarla a riscattare nel punto da riscattare. Sì, esatto. Quindi adesso dov'è vault? Oh no, aspetta. Da che salti doppio? Vector, si spara, no? Non ho l'abilità. Uno l'ho ucciso. Mi uccide. Mi ha ucciso, maledizione. Ce n'è uno sopra e uno... Ti ha lanciato qualcosa, credo. Eh, quello era il grosso. Hanno inculato tutti questi. A parte che sono... Noi eravamo proprio nel mezzo, mi sa. Andiamo, lizard. Vengono su A, forse, questi. Ah, con la E puoi prendere le cose con la forza. Eh, no, aspetta. Mi usano anche un po' le abilità. L'abilità c'è solo la Q. E la tua dovrebbe essere un fucile che cura. Ho ammazzuto il loro grosso, io, eh? Oh, c'è uno sopra, sì. Arrivo. Mi sparano da dietro a mortacci vostri, maledetti stronzi. Ma poi scappano i vigliacchi pezzenti. Eh, che stanno prendendo. No! Che quello, lizard. Oh! Oh, è uno lì, sì. Non c'è il po' di granate. E non c'è il po' di granate, lizard. Puoi metterla a jump, tu? Sì. Mettila, mettila. Però lo prendono, eh? No, mi sei chiuso da venti! No, è finita, c'ero qua, ero... No, mi ha sfottuto. Bastardo. Ma sono effettiva. Mi scassa il taser. Ma mi hanno un cecchino. Ma quello è un lillipuziano, moro, l'hai visto? Infatti, io, sai che lui ci è passato, io non ci potevo passare lì sotto. No! Ezzar, che smerdone! Cosa cazzo è? È mancato. È che, continua a salire. È che sto venendo morto. Ah! Sì, ti... Ma con le grossissime. Andiamo. Non mi ha mai sparato, perché? Allora, prendo il coso e arrivo, eh. Pucca bestia! Arriva, arriva, moro, sei riparato. Eh, non posso. C'è uno che mi ha sparato con un lancia gradiente. Figaro. Ah, ma quello lì era... È l'arma che sto sbloccando io, ma che... Vai, prendi le scappa. Ma è struttura! Ezzar, vuoi prendere a me? No, no, rispondo. E questo è un punto di merda, però ce lo spiegheremo in qualche modo. Eh, uff, malaccamente. Si stanno sparando tra di loro? Perché non sono capito... Eh, sì, può essere. Va bene così, va bene così si sparano tra di loro, guarda. Non dovrebbe mettere una giampa... Cazzarola, mi ha lanciato un culo. Morto. Ok, buono. Bene, bene, bene. Tops. C'ho attaccato la gara. Che casino. Ma si è rotto tutto, chi è? Ah, fa un culo. Ok, l'ho ucciso, l'ucciso. Va bene, va bene. Sto col bazooka li ho tirati. Dai che manca poco, sta esplodendo di tutto. Ci siamo, ci siamo, ci siamo. Mi ha buttato il gas là. C'è un altro. Perfetto, ci siamo. Mi ha ucciso. Ok, va bene. Ok, mi hanno ucciso, ma tanto l'abbiamo fatto, il punto. Ci sta. Ma se... Ma resta, lo resta, lo tanto non c'è. Oh ma Salerno! Buono. Allora l'ho ucciso. Ho sbagliato. Buono, buono, in realtà mi hai salvato. Ma è da solo così, va? Occhio. Mi sono creato tutto. C'era un grande, un grande bazooka. Ma si sta alzando il cuore. Quanto? No, ho lì. Oh, iscrivetevi. Vabbè, il cash out è proprio qui sopra? Eh sì. Prendi due qui. Uno l'ho ucciso. No, è andato a cazzo duro. Fantozzi, che fai? Eh, sto mitra fa squizzare dal culo, eh Aspetta, prova a fare... Ok, l'ho fatto cadere Eccoci qua, bravi Voglio... Ce n'è uno, eh Non ti conviene che ce ne so qui gente No, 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 lo so Cacò Sono cacato, ho fatto cazzeate La roba di poter far cadere la cassa giù è fighissima Non vorrò vincere, vabbè, ho quanta vinta Scemo di merda, uno l'ho ucciso Mi hanno toccato la bua Siamo tutti pari Sì, quindi il prossimo è quello buono per tutti Ok, lassù C'è una riga? È senza una zipline Sì Oh, salta Giampiro pirla, saltano tutti Wheezing Eh, state giù, stronzi Eh, mi hanno ucciso Ma io posso responare, cazzarola? Pizzicato Eh, troppi, troppi Eh, mi hanno ciappetto Ma che cazzo? Ma mi fanno malebotto Ci hanno fottendo Eh, ma perché il piccolo Il piccolo fa un male porco Eh, ho capito Ma io non colpisco perché non vedo una sega Fammi cambiare, vaffanculo Come si cambia? Change loadout Vaffanculo, merda, merda Non si può cambiare lui Non posso cambiare solo il loadout Non posso cambiare personaggio Eh, quelli sono Ce n'è uno lì che sta camperando il coso Sì, ma il cecchino me lo può succhiare bellamente Mi sta colpendo tutte le volte, ragazzi Oh, cazzo, quanta gente c'è Niente, non è vera questa cosa Mi ha preso con tutti i kelpi Sono edibile Guarda solo a che shoutare Non... Ho ucciso, ho ucciso, ho ucciso Eh, ma ho che c'è altra gente Tanta altra gente E vado su C, allora, sti cazzi Mi frega a me Oh, se... Ma quanto è mignotto No, ragazzi, vanno su A, vanno Ma ero mini, me Ma dove cazzo... Ah, è lì sopra, perché? C'è un po' che non ci arrivo Nooo Ero mini L'ho messo intanto, eh Mi porto qua Ti resto qui Sì, sì, sì Un minuto lefto Ahia, mi sparo Tieni, tieni Ah, perché ora se... Se ammazziamo qualcuno vicino a noi Quello esplode Uh, è sotto, è andato sotto Vuole arrestare, sto infame Non pedisciglielo Però non è troppo giù, ragazzi Perché poi è un casino qua E infatti mi hanno fatto cagare addosso È bahanculo Ok, ha pochissima vita il cecchino Accendono anche sopra là Ma sali, cazzoni Lanciate giù quello che avete Lanciate giù quello che avete Se riusciamo a tenere Io c'ho il bazooko, ma Se lo faccio cadere No, è una come quel punto Al punto, al punto Eh, l'ho fatto cadere Così non riusci a prenderlo L'ho vinto, buono Cazzoni Ruben l'aveva giocato alla fine Minchia, ragazzi Io non voglio più vedere questo Allora, c'ha il bazooka È utilissimo Sì Però... Cazzarola Ragazzi, quello col tutù è top Bello Questo Comunque ragazzi Intanto vi ricordiamo che Salvo cambiamenti La 12 ore La maratonona La facciamo il 6 Giovedì 6 Giovedì 6 luglio Va bene? Sempre da lì dice Speriamo non si cambia una sega Chiaramente Sta facendo il fantasy? Abbastanza sì Mi l'hai visto sì Ecco qua Uh, bello con la luce Ragazzi, facciamo una cosa Facciamogli prendere il bolt Spacchiamo subito A Subito Facciamoglielo prendere Uno fa niente Ma questo è un punto infame Ah, ma la rompolo Perché la rompo? Che figa le mappe Però sono molto belle Sì Dopo sto punto Non deve esistere Non è esploso Niente Sì, sì È esploso Però non è rotto tutto Siamo sicuri Che vengono su A Eh, infatti No, no, ma è per dopo Ah, ragazzi, gli ho buttato giù Gli l'ho buttato Quindi a posto Ok, quindi si combatte sotto Ma non so È meglio sotto tra gli alberi No, e sopra rompono le ziple Non puoi più salire Ah, mi sa che vanno su B, sai? Nooo Che burdello Ah, ma siete sotto qua Ho colpito Vec Sparano nell'aneone Eh, son morto, però Ne ho ammazzati due Ho dato dentro un paio di granate Porca miseria È caduto tutto, ragazzi È colpa mia È colpa mia Che in realtà è quasi buono, eh Mi sta crollando il tetto Rubo, rubo, rubo Io stillo Stillo gli ezzar cuprami Ho tirato su Vec Oh no Ho rubato Vai vacca miseria, ragazzi Non lancia più la casa, ragazzi Il gas Adesso la buttiamo ancora qui Adesso è morto col gas Da dietro, da dietro Moro da dietro Dalle scale No, cazzoni È sceso, è caduto giù Rubano, maledetti È rubato, è rubato No, come ha rubato? Io ci ho buttato il foello E fai ieri da qua, se ci riesci No, non farlo, non farlo Eh, non stai subendo tanto Non stai subendo tanto Non stai subendo tanto Oh, come no, sì No, fermo, pizzone No Eh, vabbè, andiamo, prendiamo l'altro Fa niente Non so, eh Aspetta, aspetta, io ci provo fino al 2 Ma come ci arrivi però Ma come ci arrivi? Oh, Gesù È sceso Sceguilo Da me ce n'è una, è invisibile È invisibile, le zare da te però Cazzoni Dov'è? È destra Beh, non lo colpisciolo Ok, è morto Quanta gente Ezza Ah, c'è il muro della fine mappa Vaffanculo E non riesco a salire Li piedi si volano Ma che fastidio Non hai vita mai Non l'ho ucciso C'è uno qua sotto, è un grosso È però sicuro, la vicenda Nozioni per cacare Non è morto Oh, io prendo, eh No, c'è uno Ah, sei tu Ti paro, ti paro Non posso pararti più Nozze Rosa Cazzo pensi di fare? È morto, c'era uno dietro di me Vai che l'abbiamo preso però, eh Ah, c'è uno C'è uno Buono Ci siamo Ok, posto, preso Alftor A me devo mettere il coin per spawnare Se no non gioco mai più E come alftime Da 9 minuti, scusa Vuol dire che dura 18 minuti la qualità Ma che fastidio L'ezza al cazzo Sono in tre su quel tetto Ah, però Topone, da dietro C'è una volpe di merda Maraci, dove? Dentro il palassone qua Sì, mi sta Ci divertiamo Di sbombardo adesso E non era l'altro Non importa C'ho un sacco di barili No, mi ha dato toccato Eh, sì, sì Bravo Cazzo di merda, euro 2 Ah, a me posso sfondare anche a spalata La spalata mia serve Lo sto rubando Bravo Ti ho bombardato, eh Bella cosa da fare Ce ne sono tre Troppa gente Sono meno sei Ho il cecchino Ok, uno l'ho ucciso Qui, devo venire su Però No, l'ha ripreso Maledetti bucaioli Eh, ci sono tutte due squadre Occhi che l'hanno presi Gli arancioni No, ragazzi, ma c'è un fatto Aspetta, aspetta No, chi si Ragazzi, non l'abbiamo mai preso noi prima No, sì, l'avevo preso io Eh, no Eh, no, ragazzi C'è, ma zero Ma come se poterà Il nostro Fermo, culo Ma prima era blu Però devi correre a prendere Chiunque tu sia Eee Salta Prendi veloce Guardano, maledetti infali Pazzuolis Eh, non entra Ma era nostro, quello là Ma noi prima non l'abbiamo mai preso Ma come No, no, adesso Anche Poi guardiamo il VAR anche col video Lo sto rubando Bravo Il desertio bombardato, eh Bella cosa da fare Vabbè, lo proveremo poi quando esce Prendi veloce Prendi veloce Prendi veloce Prendi veloce